cuore il tuo amore immenso, sei qui presente e vivi in me tra noi. La morte non può strapparci dal tuo amore, Signore, il tuo amore. Diario di Santa Maria Faustina Kowalska. La misericordia divina nella mia anima. Quarto quaderno. Paragrafi 1242-1245. O mio Gesù, penetra in me completamente, affinché possa rispecchiarti in tutta la mia vita. Divinizzami in modo che le mie azioni abbiano un valore soprannaturale. Fa che io abbia per ogni anima, senza eccezioni, amore, compassione e misericordia. O mio Gesù, ognuno dei tuoi santi rispecchia in sé una delle tue virtù. Io desidero rispecchiare il tuo cuore compassionevole e pieno di misericordia, e voglio glorificarlo. La tua misericordia, o Gesù, sia impressa sul mio cuore e sulla mia anima come un sigillo, e ciò sarà il mio segno distintivo in questa e nell'altra vita. La glorificazione della tua misericordia è il compito esclusivo della mia vita. 15 agosto 1937. Indicazioni di Padre Andras. Questi momenti di aridità e di sensazione della propria miseria, permessi da Dio, fanno conoscere all'anima quanto poco essa possa da sola. Le insegneranno quanto deve apprezzare le grazie di Dio. Secondo, la fedeltà alle pratiche di devozione e dei propri doveri. La fedeltà in genere in tutto, proprio come nei momenti di gioia. Terzo, in queste faccende occorre essere in tutto obbediente all'arcivescovo. Di tempo in tempo, tuttavia, si può ricordare la questione, ma con calma. Talvolta è necessaria un po' di amara verità. Verso la fine del colloquio chiesi che mi permettesse di trattare familiarmente con Gesù come in precedenza. Mi rispose: non posso dare ordini a Gesù, ma se egli stesso l'attira a sé, può seguire questa attrazione, ma deve mantenere sempre una profonda venerazione, poiché il Signore è grande. Se lei in tutto questo cerca realmente la volontà di Dio e desidera compierla, può stare tranquilla. Il Dio non permetterà alcuno sbandamento. Per quanto concerne le mortificazioni e le sofferenze, me ne parlerà la prossima volta. Si affidi alla protezione della Madonna. 15 agosto 1937. Durante la meditazione, la presenza di Dio è penetrata vivamente in me, ed ho conosciuto la gioia della Santissima Vergine al momento della sua assunzione in cielo. Durante la cerimonia che si è svolta in onore della Madre di Dio, verso la fine della stessa, ho visto la Vergine Santissima, che mi ha detto: «Oh,
quanto mi è gradito l'omaggio del vostro amore. E in quello stesso momento ha coperto col suo manto tutte le suore della nostra congregazione. Con la mano destra ha stretto a sé la madre generale Micaela e con la sinistra me. E tutte le suore erano ai suoi piedi, coperte dal suo manto. Poi la madre di Dio ha detto: «Ognuna di voi che persevererà nello zelo fino alla morte nella mia congregazione eviterà il fuoco del purgatorio. E desidero che ciascuna si distingua per queste virtù: umiltà e mitezza, purezza e amor di Dio e del prossimo, compassione e misericordia». Dopo queste parole è scomparsa tutta la congregazione. Sono rimasta sola con la Madonna, la quale mi ha istruita circa la volontà di Dio, come applicarla nella vita, sottomettendomi totalmente ai suoi santissimi decreti. È impossibile piacere a Dio non facendo la sua santa volontà. Figlia mia, ti raccomando vivamente di compiere fedelmente tutti i desideri di Dio, poiché questa è la cosa cara ai suoi occhi. Desidero ardentemente che tu ti distingua in questo, cioè in questa fedeltà, nell'adempiere la volontà di Dio. La volontà di Dio anteponila a tutti i sacrifici ed olocausti. Mentre la Madre Celeste parlava con me, è entrata nella mia anima una profonda comprensione della volontà di Dio. O mio Gesù, delizia del mio cuore, quando la mia anima è imbevuta della tua divinità, accetto con identico equilibrio la dolcezza e l'amarezza. L'una e l'altra cosa passeranno, una sola cosa conserverò nell'anima, l'amor di Dio. Questo mi impegno a conquistarlo. Per tutto il resto mi preoccupo relativamente. Signore, il tuo amore grande, Signore, il tuo amore immenso, sei qui presente e vivi in mezzo a noi. La morte non può frapparsi dal tuo amore, Signore, il tuo amore.